Lei vuole diventare virale. Scopriamo per ore. Quella figa ha potere. Si è bagnata sotto la doccia. È diventata rumorosa. Siamo seduti. Lo metto in profondità. Lei vuole questo. Calpesta la farina. Scherziamo per ore. Il giocatore è un giocatore. La P viene divorata. Ho detto a mio fratello. Lei è nostra. Sto arrivando piccola mia. Io sono il coccodrillo Birkin. Il bambino. Non fare pause. Lei lo vuole su quotidiano. Mi sono dovuto fermare. Prendi del perks per questa signora. Sai che ci fa impazzire la giovane Juana. Ho colpito la Mercedes all'interno di una Mercedes. Powered P. Ti ho fatto affollare in posti. Ho dato la Dior a lei. L'ho mangiata come un commestibile. Sto lasciando la noce come il residuo. Ha detto che il mio è incredibile. Dice. Giovane Juana. Ne ho paura. Tanto è incredibile. Lo spingo dentro come un pedale. Questa va su un piedistallo. Hai bisogno di me. Devo prendermi cura di te. Hai bisogno. Ho bisogno io. Devo essere lì per te. Ragazza. Saliamo sul G5. Abbiamo preso il G6. E so che rimani sul volo. Ce l'ha fatta. Ce l'ha fatta. Amo correre il rischio. E noi stiamo per andare da qualche parte stasera. E quella cagna è una cagna. E le darò questa pipa. Sto per venire. Sto per venire sulla sua vita. Sto per venire.